Ti serve proprio una bella lezione! Diamo una lezione a questo orsetto del nord. In guardia! I nostri spiriti si sono uniti. Guida la mia forza. A un orso non serve un'armatura. Tarperemo le ali di anivia. Il sangue ribolle. Ecco il rumore della preda. E da ogni angolo del mondo, gli antichi guardiani si svegliano. Questo luogo è in pace. Il viaggio continua. Inseguiteli, fiamme della fenice. Nidali si affida troppo a una sola forma. Le strisce sarebbero mimetiche se le tigri non fossero arancioni. Il mio guscio ha un piccolo graffio con la forma della tua faccia. Pronto a colpire. La battaglia chiama la vita. Parla attraverso di noi. Quale guscio si romperà prima? Dobbiamo rinnovare la nostra volontà. Torna alla natura. Che mai potrebbe resisterci? Fuoco contro ghiaccio. Il fuoco purifica. La tartaruga è un po' fortezza. È un po' camper. Al fuoco i deboli che fuggano al nostro cospetto. Siamo di nuovo una cosa sola. Il fuoco mi chiama. Furia della natura. Gli spiriti tornano. Senza esclusione di colpi. Che i loro spiriti tornino alla natura. Adorateci. Abbiamo schiacciato il ragno. Il drago è morto. Torniamo a respirare. Furia della tigre. Gli spiriti osservano. Il dolore è un prodotto della mente. Sempre in guardia. Resistiamo. Volontà di ferro. Abbiamo ucciso il drago. Indistruttibile. Come una cosa sola. La forza ci pervade. Vento e fuoco. Il diritto degli antichi. Noi non ci arrendiamo. Lo spirito vola libero. Dalle ceneri scongeliamo la criofenice. Forza dell'orso. C'è bisogno di noi. Ritrai quegli artiglini da lì. Gli ursi riconosceranno la paura. Occhi aperti. Pessimo. Rammus. Non c'è barriera che tenga. Andrai benissimo per affilare le unghie. Fiamme della fenice. Nessuno spirito qui. Una breve meditazione. Emanare fiamme riduce di gran lunga le opzioni per un nido. Concentrazione. Questo ragno non tesserà più tele. Un puma non può niente contro una tigre. Potere allo stato puro. Ascoltatemi, oh spiriti, e venite a me. Sfondiamo le loro difese. Tornate a me, spiriti. La forza della mente e del corpo. Forza dell'orso. Spiriti. A me. Un sacrificio necessario. Vedo solo delle future ceneri. Alle costole del nemico. Avanti. Non cediamo. Una guardia notevole. Solido come la tartaruga. Con calma. Per rinfrancare corpo e spirito. Forza devastante. Abbiamo distrutto il barone. Il suo spirito è libero. Armonia perfetta. L'energia della creazione è la nostra forza. Il regno del barone è finito. Amo il miele. Ma le api... Assaltateli. Potere senza confini. Furia della tigre. Facili prede. Occhi aperti. Cuore di fiamma. Zanne e artigli.